Qual'è il tuo vero nome? Ale o Alessia? Qual è? Alessia. Ale, Alessandra. Alessia. Eh, ma la sigla stai dicendo che Oscar ha detto che ti chiamo Alessandra. Eh, vabbè. Oscar dice cavolate. La la. Uiii! Hai visto che bella? Sono desuperante. Ehm. Legge. E lo sai, sono desuperante. Ehm. In verità, un to tutti. Ma la partita è già iniziata? No. Stiamo solo finendo quasi. Ma mi prende per il culo? Io! Ma io non ho sentito nemmeno la partita che è iniziata, ma che... Ma cos'è che fa? Eh, è colpa di Silvia. Come sempre. Ehm. Domani si... Da domani si fa solo alurfr. Ma domani è domani. Per gli eventi. No. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Il culo è giogno. No, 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 no. No, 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 no. E sono sempre cattivi. Io a prima non li odiavo i francesi. da quando non potevo usare non dica ho visto quel video che ti ho mandato no, non l'ho visto ma Ale sono io no Ale sono io e io chi sono? I'm more than a bird I'm more than a plane I'm a bird plane I'm a bird plane I'm a f***ing bird plane muori sei violento io dun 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 rubero Silvia istiga le persone all'intolleranza e alla malvagità no aiutatemi ragazzi che cattivi, nemmeno una mano Silvia può nuocere gravemente la salute tua e di chi ti sta intorno Beppo dimmi la verità io sono sempre malato tipo con la mia prima ragazza ero io quello che facevo le scorreggio con la seconda invece lei con la terza Sara c'è stata una terza aspetta chi sarà ma potrebbe essere a me tu la terza ma meglio non ti vuole sei cattivo e anche io lo voglio hai detto che potrebbe essere lei deciditi potrebbe essere non ho detto che vorrei che possa scusa c'è una bella differenza quando ci siamo non ti manchiamo cioè aspetta quando non ci siamo ti manchiamo no mi manca solo ale però le scrivo miau pure io le scrivo miau anche io le scrivo miau come cazzo vi permettete ragazzi sono io il miau alfa dominante è proprio l'ha scritto anche ikan non morire mi stai spammando di miau ehoho lo scada no dan silvia sembra tipo come quei dentisti che sono animati per bambini che si divertono a far soffrire ai bambini mentre li operano con i martellini raschianti ma non so se non ci succedono mai ma quanto è rotto ciò cara? male e appunto è offensiva male non è offensiva sono un bravo gatto non si salvo secondo te perchè negli stati si canda a e o o no ma siete uno più pazzo dell'auto un po' pericolo hai detto qualcosa dai voglio sentire di che parla ma non ce l'avevo con te ce l'avevo sulla parte st diamine diamine ti sorridono i fondi o piccola diamine o iudolce amica mia che bello che ci sia vi faccio sveltae piarina come ne e con la compatria e non incongruendo Dun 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 dun... Eccli OptimumM Lenno Acciaio, Cortacale Aaaaahhh! Mi sono scordato come si giocano in Attraire, posso questo caso? Premi F! Quanto mana c'hai? Bambina, quanto me ne dai? Potemi attaccare come una piattola Io non c'ho Warmo Fa caldissimo Non c'ho mai Non c'ho mai Non c'ho mai Non c'ho mai Quattro domande alla volta altrimenti non capisco Inizia questa legend in un tempo che non c'è più Mi chiamo Ale, ho un gatto Mi ho mandato la foto del gatto di Ale per essere credibile Però lei non mi ha mandato una foto delle sue gattine Dice un nuovo temi Ma pure della sua gattina Pari, pam, pum Pari, pam, pum Mi sto vedendo che mi fanno iniziato Io l'avevo iniziato, visto la prima stagione e poi la seconda Visto i finali di episodio di Super Mario Ma era buono Vabbè, alla fine è scemo come vedete i film Eh, ho detto questo che è carino Sì, lo so, ho fatto, ho detto Non è che abbia chissà che pretesto Io sono scemo molto Non ho detto che sono carino però, sono strano Tu non sei un vero Ma ancora non ho detto che sono carino, sono strano, anzi Però ho detto che sei scemo Ho detto metti, lo fa Io ho detto che sei carino Hai visto? Mi prende in giro, pensa che sono scemo Se non scemo Adesso non lo penso solo lui Vabbè ma Silvia è impegnata E' sai, giusto impegnato Prima mi ha lasciato Potete che non le do la salsiccia Eh vabbè, è ragione, scusa Cosa mi sa pianigliere No, altri non fai E tre posti grandi sto cazzo di col... Time trial! New mod with new training jurors In this mod you do not have a time limit Training it will automatically end After this train... For this juror... Eeeh! Eeeh! Eeeh!